... ... ... ... ... ... ... ... ... Dai Flavia! Passa avanti! Hai perso la testa! Prevenzione chilometri 63. Flavia sempre avanti! L'amore di ognuno chiusa, esposto fatina, Ion Chiara e Calvano Camilla. Buono! Buono! No, mi prendo io di qua. Sempre avanti Flavia! Vai! Sì, vai, vai! Muovila, è Luco! È Luco questo! E' Luco! Sempre avanti Flavia! Sempre avanti Flavia! Sì, vai, vai! Flavia! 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 Non ti andai a conto eh! Non ti andai a conto. Prima classificata per il mio avviso, la società di Nazionale Testino. Seconda classificata, la scuola per la prima scuola giurale. Grazie a Pagnanello, il mio in fiara, la giuratura di una serata e a Panna Villa, la caglianza di un'esercizio. Lavora, Flavio! Flavio, stagli davanti, becca la manica! Lavora, pigliagli la manica, Flavia, la manica! Bagli su, è lungo questo! Flavia, sempre sulla manica, sempre la manica! Vai su quella manica, Flavia, sulla manica! La manica, eh! Oh, la rossa ancora deve fare un attacco! Sempre sulla manica, Flavia! Flavia, tu l'iniziativa, sulla manica! Flavia, su la manica! Flavia, la manica, Flavia! Oh, e l'altra! Marica, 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 eh! Eh, questo è uscito! Brava, Flavia! Brava, Flavia! Brava! Grava, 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 grava Grazie.